Sia fatta giustizia! Sia fatta giustizia! Molto meglio! Non preoccupatevi amici, sono il vostro suono! Non abbandonerò la lotta! Non so se non lo sguardo! Mi sfugge al mio sguardo! Kankrat, carico e pronto! Molto, torrenta nevica distanna! Ah! Oh, retanami capitan! Personne n'échappe a mon regard. Genji è con voi! Zorretta nemmi capito! Me la cavo ancora! Bomba in buca! Ora il martello! Non sono più giovane come una volta. Panzer, al nostro servizio. Riferco! Genji è con voi! Barriera attivata! Bocchino! Bocchino! Dora! Riferco! Nero! Oh, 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 è ora di accelerare! Wow! Oh yeah! Oh-oh! No! Eh? Orbi, ho giocato a lavorare! Mancano 60 secondi. Andiamo di persona curata. Corretta nemica di stanna! Corretta nemica di stru! Non sono più giovane. Corretta nemica di stanna! Obietivo è vivo. Tramando! Tramando! L'obiettivo è vivo! Obiettivo a, fuori stati. Scortabli il carico. Corretta ne! Corretta ne! Meglia a rapporto! C'è il suo da! Unito via! Mi sento! Scuto, preoccupatevi amici! Sono al vostro scuro! Guarda il martello! Ho preso il carico! Anzora! Anzora! Okamiro, vaga dekyo kurae! Mi sto spostando con il carico! Ci sono qua io, gente! Oh, consegna speciale d'arrivo! Mancano 60! Bomba in buca! Ancora! Ancora! Bravo, Tiburi! Mancano 30 secondi! Il tempo è poco! Non sprechiamolo! Pala il martello! Mancano 10 secondi! Sprechiamoci, ragazzi! Viva online! Barbero, barbero! Sprechiamoci, ragazzi! Sprechiamoci! Sprechiamoci! Guarda il portale! Non potete mandarci il mio partiere! Potrebbero smatterlo al presto perciò! Sprechiamoci! Carico e pronto! Ryukuda-e! Bona! Verство! chi está decretata! Di esse角! Stop! Giornata! Ora ho la tua attenzione Mancano 60 secondi Sei forte! Molto meglio! Non possiamo fermarci ora! Spostiamo il carico! Mancano 30 secondi Unito! Potete riveccarci! Decisione! Mancano 10 secondi Mentre il barccello! Vado a subimentare. Tenete il carico in movimento. Mecha, attivate! Dov'è? Attuare, amici! Sono al vostro store! Vedi questo! Vedi il carico sta per fungere all'estimazione! Vedi da accettare! Questa! La barriere è galleggiata! Vedi da stavolta! Vedi da voglio! sconfitta azione migliore della partita vada in martello vada in